sono impaziente di percorrere le strade della vostra Londra, di trovarmi al centro di quel turbinio, di quel trambusto di umanità, di condividerne la vita, i cambiamenti e le morti. La vostra vita scrive cose eccelse delle vostre doti. Dicono che siete uomo de buon gusto e che siete degno sostituto del vostro predecessore, il signor Brandfield. Credete nel destino? Che persino i poteri del tempo possono essere alterati da un unico scopo. L'uomo più fortunato che calpesta questa terra trova il vero amore. Io fui sposato, sembrano secoli ormai, ella morì. Lei ha fortunato la mia vita e commiserevole. Sarà senza dubbio una moglie devota e voi un marito fedele.